Esplorare i resti della città etrusco-romana di Roselle, perdersi nella natura incontaminata del Parco della Maremma, immergersi nel blu delle spiagge di Marina di Grosseto e di Principina a Mare, assaporare i piatti tradizionali figli di una terra selvaggia. Il grossetano racchiude un patrimonio straordinario di bellezze naturali, storiche e artistiche. Tutto questo viene raccontato da Carlo Sestini nel libro Grosseto, le 100 meraviglie più una, che va così ad arricchire la collana Meraviglie d'Italia, che in Toscana ha già raccontato i territori di Arezzo, Livorno, Pisa e dell'Isola d'Elba. Il volume è arricchito dalle foto di Riccardo De Luca. Il comune di Grosseto, con l'assessorato al turismo, ha detto il sindaco Anton Francesco Vivarelli Colonna, ha dato il via a questo importante progetto per promuovere il nostro territorio, raccontandolo attraverso una documentazione fotografica e non solo. Ogni immagine è accompagnata da un testo che la descrive, tanto che il libro può essere utile sia ai turisti sia a chi vive a Grosseto.